Conferenza stampa stamani del sindaco di Agrigento, Lillo Firetto, per ribadire su alcune tematiche inerenti allo stadio di Agrigento, del rapporto con la società Acragas, anche relativa alla convenzione a suo tempo stipulata, e dell'impianto di illuminazione non ancora realizzato che a causa del mancato nullaosta della Lega e quindi la squadra non ci può giocare e renderlo non fruibile ai tifosi. Il sindaco ha anche ribadito che l'Acragas è della città e di tutti e che in caso di non rispetto degli impegni sottoscritti nella convenzione si può anche sciogliere il rapporto. In tal caso, con i tempi tecnici necessari, il Comune provvederà a inserire l'impianto nel piano triennale delle opere pubbliche e quindi reperire i fondi che servono, considerando che già il progetto della società è valido e possiede anche il relativo nulla osta della sovrintendenza. Sindaco, una conferenza stampa da parte sua per ribadire quale sarà la posizione del Comune, tanta carne a fuoco, in particolare sul campo di illuminazione e su un'eventuale anche rescissione della convenzione dell'Acragas se i patti non vengono rispettati. No, noi siamo in questo momento con una comunicazione edilizio lavori di illuminazione che è arrivata nell'agosto di quest'anno ed è ancora in piedi perché i tempi di esecuzione ci sono tutti, ragione per la quale non abbiamo elementi per andare a disdettare una convenzione. È evidente che farlo ora tra l'altro sarebbe fuori dalle regole, sarebbe anche un andare contro la società in maniera assolutamente gratuita in un momento in cui si dice che ci siano delle trattative in corso per la cessione delle quote societarie e questo evidentemente sarebbe di nocumento anche a quelle trattative, sarebbe un'operazione assolutamente gratuita. Ma siccome l'Acragas è patrimonio di questa nostra città è evidente che noi siamo qui a voler ragionare, lo faremo dall'inizio della prossima settimana con la dirigenza, perché evidentemente se dovesse per qualche misura, per qualche ragione venir meno questo impegno conclamato anche per iscritto con quella comunicazione di inizio lavori che è avvenuta dopo la convenzione, il Comune è aperto a trovare anche altre soluzioni, impregiudicata e ivi compresa l'idea di poterlo realizzare in proprio, modificando la convenzione e creando, ma questo deve avvenire da subito perché i tempi per l'approvazione del bilancio sono entro il mese massimo di novembre, perché dovremmo appostare le relative risorse, quindi trovare il finanziamento e nello stesso tempo fare una variazione di bilancio inserendo l'opera nel piano triennale delle opere pubbliche. Con chiarimento, tante polemiche, la gente vuole sapere come mai nel piano delle opere pubbliche è stato inserito il mantelboso e non eventualmente l'impianto di illuminazione, come mai? Spieghiamolo. È stato inserito l'impianto sintetico perché non fa parte della convenzione. L'illuminazione fa parte della convenzione, quindi deve essere realizzato dal privato come da convenzione approvata dal Consiglio Comunale, quindi non ci poteva essere nel piano perché sarebbe stato un falso in bilancio.